Rieccoci primo su Interpares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, come di consueto siamo in diretta sulla pagina Facebook, ospite, lo ringraziamo dopo un lungo periodo, il sindaco di Padova Sergio Giordani. Nella prima parte abbiamo parlato di Covid, invece adesso andiamo a parlare di Padova che guarda il futuro. Proprio oggi nei giornali è uscita questa storia dei supermercati, che poi con lei l'abbiamo già trattata e ritrattata, che non spetta e non è lei che decide, sotto i 1500 metri possono aprire tutti, sopra decide la regione e il governo, insomma, però vengono fuori sempre degli articoli sui giornali che un po' la mettono in discussione, specialmente qui vicino alla nostra zona a Padova Est, dove dovrebbe sorgere un nuovo centro commerciale. Ci può raccontare il tutto, Sindaco? No, anticipato un quotidiano locale un'ipotesi di un centro commerciale, ma lo dico chiaramente, il centro commerciale non ci sarà, punto. Non intendo fare discussioni su questa cosa. Non sono contro l'impresa, non sono contro i diritti. Se hanno qualche diritto, so che hanno 9.000-10.000 metri quadrati di superficie, è un diritto loro, acquisito ancora anni fa. Non ho mai dato un metro quadrato di superficie di vendita, se non i diritti acquisiti e se non quello che dice la legge, e non intendo assolutamente dare nulla. Perché abbiamo una marea su mercati, discount, stiamo esagerando. La mia preoccupazione qual è? Che adesso ci troviamo, adesso va bene tutto, tra 5 anni, 10 anni, ci troviamo con qualche scatola vuota, difficilmente riutilizzabile. Ma lo sa, mi scusi se la interrompo, però è doveroso, anche nell'intervista che ha detto, quel signore ha detto, ma non mi piace, era molto dubbioso, perché sui supermercati ne apre troppi, perché tutti sono convinti, Sindaco, ne abbiamo già parlato moltissime volte quando lei viene qui, che arrivando da quel ramo di lavoro, certo, della Despar, riconosciamo lei certo, e la famiglia sua assieme ad altri erano proprietari della Despar, tutti pensano è lui che decide per la Despar e fa dei favoritismi alla Despar. Allora, onde evitare ogni volta i giornali, gli articoli, la gente spiega, ed è giusto purtroppo ripeterlo anche alla noia che non è così, ed ecco il motivo per cui ho ovviamente Io ricordo c'è stata al Bolkestein una legge regionale, europea, che ha liberalizzato i supermercati fino a 1500 metri, i punti vendita fino a 1500 metri quadrati. Adesso noi stiamo facendo il piano del sindaco o piano di interventi, è una cosa molto importante. Io ho chiesto che per cortesia mi diano degli strumenti per far sì di impedire il proliferare di supermercati. Oggi è impossibile, non è colpa di nessuno, dei amministratori comunali della regione, non c'è nessuna colpa. Oggi possono aprire. La mia preoccupazione è una preoccupazione per il futuro. Quando sono troppi, vi ricordo che via di Colle sono 7 supermercati, 7, non 1, 7. Va bene la concorrenza, va bene tutto, forse il consumatore è un vantaggio averlo vicino a casa. Però cosa succederà tra 5 anni, 10 anni? Succederà quello che è successo con le banche, che dopo chiudono e trovano delle scatole vuote, no l'ufficio delle banche. 1500, 2000 metri quadrati, vi ricordo a Ponte Virtuale c'è un supermercato fermo da anni perché l'hanno chiuso, dopo diventa degrado. Per cui io penso anche al futuro, basta supermercati veramente. Centri commerciali non se ne parla, hanno autorizzato, mi spiace dire questo perché sono anche amici, non posso dire no. Stamattina quando ho letto l'articolo, ho letto sul telefonino, non dico mi sono arrabbiato, ma è vero che hanno chiesto, lo so anch'io che hanno chiesto. E ho detto agli uffici che rispondono no, non se ne fa niente, non se ne fa niente, no forse, ma non se ne fa niente. Quello che hanno acquisito, 9.000, 10.000, non mi ricordo esattamente, per carità, nessuno tocca i diritti acquisiti. Anche perché avete una penale nel caso in cui lei non concedesse... Ti fanno causa, è facile, mi faccio causa, dopo paga il comune i danni. Quello che hanno un diritto non si tocca. Sono altri ipermercati che stanno aprendo senza far nulla. Ricordiamo nei siti commerciali che lei sta dicendo dove hanno i diritti, che sono concessioni già date questo 2009, 10-12 anni fa. Ma anche qualche ipermercato che aprirà a breve senza fare pubblicità, sono autorizzazioni vecchie, non si può, né io, nessuno può fare nulla. Solo vuol dire fa un caso al comune, il caso del comune vuol dire pagare.
mi dispiace, è così. Dopo c'è qualcuno che dice, potresti fare, non si può fare niente. Certo, facciamo causa, impediamo, ci fa causa, paghiamo, e uno dice, non sono mica soldi di me. Invece sono i soldi dell'amministrazione pubblica sono sacri per quel che mi riguarda. Per cui, e poi siamo un paese di diritto, per cui chi ha diritto, bene, chi non ha diritto, centro commerciale, per quanto riguarda, non se ne parla. Era, Sindaco, la risposta anche quel cittadino che ha detto non le piace per via dei supermercati. Io capisco, è un problema tecnico. Uno dice, ma va ai supermercati. Ma anch'io lo dico. Io ho fatto sto mestiere per una vita. E sono cambiati i parametri, sono cambiate le logiche. Anch'io sono sbalordito. Ogni tanto parlo con qualche ex collega e dico, ma cosa state facendo? La maggior parte delle risposte è, ma era un processo avviato anni fa, ormai ho il terreno, devo farlo. Però veramente, io invito veramente a pensare cosa succederà in futuro. Nel futuro ci avremo tanti, spero di no, metri quadrati, oltre a utilizzare il territorio, che non va bene, spreco del territorio, vuol dire anche provocare forse danni al sistema. Per cui ragioniamo bene su cosa. Per cui io dico, centro commerciale, no. Perfetto. E anche il professor Boeri, un archistar molto famoso che ha vinto assieme al suo team il piano degli interventi, sarebbe il piano del sindaco, come lo chiamano, il piano regolatore. Ho chiesto proprio ieri, ma l'avevo già detto ancora tempo fa, sembrava che quasi sapessi la notizia di Info oggi, che ovviamente la sapevo, perché non sapevo che usciva sui giornali. Ho detto, professore, mi dà una mano per cercare di trovare un sistema per fermare sul mercato, ovviamente una mano sotto l'aspetto legislativo, perché stiamo impegnandosi troppo. Perfetto. È stato chiaro per quanto riguarda i supermercati, ecco il motivo per cui ho mandato le interviste tra la gente prima del termine della trasmissione. Andiamo a vedere invece il servizio delle misure per il commercio di Elisabetta Corazza. Dopo l'estensione a 3 ore della validità dei biglietti dei mezzi pubblici durante il fine settimana e contemporaneamente la gratuità dei parcheggi scambiatori, sono entrate in vigore altre 2 delle misure prese in accordo con le categorie economiche per il periodo prenatalizio, ovvero la gratuità dalle ore 14 di 255 parcheggi blu in alcune aree di accesso al centro storico e la possibilità di accedere alla zona traffico limitato anche senza apposito pass, se si fanno acquisti certificati superiori ai 20 euro, anche cumulabili in diversi esercizi, bar e ristoranti compresi. Entrambe queste misure straordinarie saranno valide fino al 10 gennaio, un adattamento per la mobilità alle restrizioni imposte dalle misure anticontagio per i mezzi pubblici, ma che creano non poche perplessità all'interno della maggioranza di Palazzo Moroni e appaiono in contraddizione con l'ordinanza regionale in vigore anti-assembramenti. Gli stalli blu in questione si trovano in via dei Borromeo, in via del Carmine, in Largo Europa, in via Martiri della Libertà, in via Matteotti, in Corso Milano, in Riviera dei Mugnai, in via del Risorgimento, in via San Fermo e in via Verdi. Niente sanzione invece per chi passa sotto uno degli occhi elettronici della ZTL se dopo aver fatto acquisti entro 48 ore compila l'apposito modulo sul sito Padovanet nella sezione permessi online per l'accesso alla ZTL, cui si accede tramite SPID, ovvero con l'identità digitale. Resta valido il divieto di parcheggio al di fuori delle aree di sosta. La settimana prossima inizieranno invece i lavori per aumentare la capienza del parcheggio all'ex caserma Prandina di via Orsini, per ricavarne ulteriori 100 posti auto. Sarà spostata la rete, tagliata l'erba e, se necessario, livellato il terreno. Allora, queste sono le misure per il commercio. È chiaro che è un po' delicata la situazione per chi entra nella zona a traffico limitato, perché dovete davvero stare molto attenti, perché bisogna chiedere prima al negoziante, cioè bisogna seguire le regole, perché altrimenti ovviamente il cittadino che entra così pensando che può farlo, basta che acquisti 20 euro, non funziona, no, paga la multa, quindi prima deve chiedere al negozio, deve stare e fare il consumatore deve dimostrare che ha acquistato, deve fare molta attenzione, perché chiaramente se fosse così facile non ci sono nemmeno i parcheggi in centro, immaginate voi che confusione noi ci sarebbe. Abbiamo voluto dare un segno
importante al commercio, ai ristoratori, a qualsiasi persona anche in centro. È un segnale importante di tipo: conosciamo i vostri problemi, sappiamo che sono problemi seri, per cui abbiamo incentivato sotto certi aspetti il trasporto pubblico, abbiamo incentivato i parcheggi, abbiamo incentivato, cercato di dare una mano al commercio che sta soffrendo in maniera eccezionale in questo periodo. Tutti quelli in centro, commercio, ristorazione, bar, tutti quanti stanno soffrendo in maniera importante. Cerchiamo di dare una mano. Non è facile, non è che abbiamo risolto il problema, assolutamente. È stato micidiale chiudere i negozi oltre 250 metri, anche tra parentesi, giustamente devo dire, chiudere sabato e domenica, è stato micidiale. Ovviamente vuol dire fatturati che crollano, vuol dire bisogna provare a capire, mettersi nei panni del negoziante di un ristoratore, cosa significa questa cosa. Vuol dire veramente un risultato enorme. Però questo ha consentito di limitare più o meno il 40-50% degli eventuali del centro storico, evitare assembramenti di persone, e siamo riusciti a fare questo. Questo vuol dire che speriamo che il tutto si risolva, almeno si attenui entro il 3-4 dicembre per fare un Natale importante, perché il Natale, ripeto quello che ho detto, non è solo salute e commercio, è anche sotto l'aspetto psicologico è importantissimo questo mese. Ecco, ho visto che avete iniziato a fare qualche illuminazione, Prato della Valle, qualcosa. Stiamo facendo illuminazione. Almeno quelle, visto che non sono i mercatini come... non ci saranno. Eravamo abituati, non ci sarà neanche Capodanno, quindi assolutamente nessun tipo di questa manifestazione. Attualmente, salvo miracoli, ma non credo che avvengano, non ci saranno queste attività, per cui cerchiamo di abbellire la città e far sì che sotto l'aspetto psicologico venga accettata anche questa realtà. Con l'assessore al commercio Bressa ci siamo dati da fare assieme ai commercianti, devo dire, per cercare che la città sia più vivibile possibile. Qualcuno diceva: ma non facciamo niente, lasciamo stare perché saremo tutti chiusi, perché non serve. Secondo me serve per dare un'immagine positiva della città. Sì, almeno di sorriso, insomma, un po' di sorriso. Io voglio vedere il bicchiere mezzo pieno, per cui l'albero di Natale si farà, il 21 novembre inizierà l'altare, ex Rinascente aprirà 2 o 3 negozi, anche questo è una cosa importante, un segnale importante, poi gennaio aprirà altri 3-4 negozi, è un segnale importante. E io dico, se ci diamo da fare tutti assieme, se facciamo squadra, ne veniamo fuori. Un po' alla volta, per cui quello che è stato un po' alla volta, mi scusi Sindaco, se uno ha delle possibilità economiche, se uno ci rimette molti soldi, ho capito, però diventa un dramma. Non lo so, il governo ha dato incentivi, per carità, non ha dato incentivi, noi siamo nella zona gialla, per cui non sono incentivi, è solo nella zona a salire, sono incentivi. C'è un piccolo problema, forse dovrebbe dare una mano anche... No, qualche attività ha preso anche nella zona? Se qualcuno che, tipo bar, ristoranti, ad esempio i negozi... Pizzerie? I negozi non hanno nulla, anche il crollo di fatturato servirebbe anche a loro aiuti. E infatti cerchiamo tramite il governo di avere aiuti anche per questi, perché è dura. Dopo le ore 18, se noi andiamo in centro, non si vede più niente, non si vede nessuno, per cui i negozianti stanno pagando questo costo in maniera importante. Però io spero, mi auguro che attraverso queste manovre, attraverso il distanziamento delle persone, attraverso l'igiene, miglioriamo la situazione. Voglio essere... Quella l'abbiamo già capita, però il problema diventa un problema anche economico. Se non c'è ristoro per chi è in zona gialla, come potranno sopperire pizzerie che sono chiuse, o negozi, come diceva lei, chiusi, non fanno la domenica, come potranno sopperire visto che non ci sono i ristori? Purtroppo aumenteranno i licenziamenti, per fortuna la cassa integrazione regge per tutti quanti. Io ammetto che il governo si deve fare, chiaramente penso che le risorse non siano illimitate, stiamo facendo il possibile, ho visto che ogni tanto incrementano la manovra,
È difficile, nessuno si immaginava mai una Però situazione. non era, cioè io dico, il governo decide, dice, ovviamente per la salute, come hanno fatto anche altri paesi, si deve chiudere per salvaguardare la salute dei cittadini, e credo sia corretto. Non bastava dire, ok, facciamo un ristoro in proporzione a quello che tu fatturi. Se tu fatturi tot, in proporzione ti diamo questo. Ovviamente quelli che fanno le cose in maniera regolare. È fatto in Però base insomma al fatturato, danno dei ristori, in base al fatturato. Abbastanza, se danno ristoro E presso le prossime 5-6 generazioni avranno debiti da pagare. Non è che qualcuno regali i soldi qua, dobbiamo capire questo. Quando il governo dà aiuti, dopo il debito che abbiamo già è molto alto, qualcuno lo paga, le nostre future generazioni, nessuno dà gratis niente. Ho capito, però io non so noi come lo pagherà. A oggi, stanno facendo uno sforzo. Ovviamente si può fare meglio, sicuramente si può fare meglio. Io le faccio un discorso molto semplice, siamo anche un paese che sembra che abbia dei miracoli, succede un dramma, una catastrofe, si trovano i soldi, ma per anticipare che evitare la catastrofe non si trovano mai. Faccio un esempio, arriva l'alluvione, un esempio banale, fa dei danni, lo Stato dà dei soldi per riparare ovviamente i danni che ha fatto l'alluvione. La domanda mia è perché non si fanno i soldi prima per evitare che succeda questo? Non ci sono mai, non ci sono i soldi per... Penso che è un problema di risorse, è semplice. Ma poi poi vengono... No, a parole è facile. Ma poi arrivano i soldi, dicono. Allora è capitato nell'ultima alluvione a Padova, invece che per spendere i soldi, io faccio un esempio, 100 milioni di euro, quelli che hanno per sistemare l'idrovia o per fare le vasche per ricevere l'acqua a monte, non c'erano i soldi, non si sono fatti. Sono arrivati i danni, a Casasserù, nei vari paesi limitrofi, lo Stato ha elargito del denaro per gli abitanti di quel paese che hanno subito i danni, che equivaleva molto di più al lavoro che veniva fatto in anticipo. La domanda mia è perché non è così semplice. Ma è stato fatto questo? No, non è vero. No, hanno preso a Casasserù, le dicono preso sì, Casasserù non lo so. A Ponte San Nicolò lo stesso, tutti hanno preso i soldi dei danni ricevuti. Questo mi auguro, spero che sia così, ovviamente non lo so. È un po' difficile decidere certe cose in anticipo, perché ognuno deve fare i conti col proprio bilancio, come in comuni, fare i conti con il bilancio. È inutile dire, la logica è dire, se spendo 10 adesso forse risparmio 12 dopo. Non è così facile, ognuno deve badare al bilancio comunale ed è difficile decidere. Lei lo guarda, però il mio anche concetto... il governo è la stessa cosa, le risorse non sono illimitate. Non sono illimitate, però quando succede il dramma, la catastrofe, diruffate, mi scusi il dialetto veneto, si trovano i soldi. E io dico, ma perché non cerchiamo di trovarli prima per poter evitare... Perché è complicato, perché c'è una logica di bilancio è molto complicato, decidere... sono sensazioni comuni e facili, invece è molto difficile. Infatti noi facciamo l'autostrada una corsia, poi 2, poi 3, spendiamo tipo i soldi, invece negli altri paesi nessuno sta dicendo che siamo bravissimi. Fanno la corsia a 3. Ma gli altri che? Ma tutti sono, vi ricordo quanti paesi sono chiusi? Allora, cominciamo. Austria, Germania, Francia, poi facciamo l'elenco, Brasile, ma sono tutti chiusi. Inghilterra, sembra di fenomeno. Gli altri sono più bravi a fare che? Io stessi fin qualche giorno prima ci prendevo in giro. Mi scusi, lockdown totale. Ma non stavo parlando del Covid. No, 1, 2. Ma smettiamo di essere critici con i nostri confronti, perché non è vero sta cosa qua. Siamo un paese... ma non stavo parlando del Covid io. No, io parlo in generale. Ma perché siamo più bravi degli altri, secondo me? Abituati a pensare che il nostro paese è meglio di altri. Siamo più bravi, però non sfruttiamo bene la nostra bravura. Perché andiamo nei paesi del nord Europa, vivono in una maniera più emancipata e più bella della nostra. È sempre colpa degli altri, non funziona questo. Invece, è colpa dei politici italiani, sicuramente sì, nella storia sì. Sono eletti? Questo lo posso dire, sono eletti? Vi ricordo che sono eletti. È vero. Per cui... È vero. Con determinati modi sono eletti. Sono eletti, per cui ognuno deve essere da fare nel suo piccolo per far sì di contribuire a che le cose funzionino. È facile dire è colpa del sindaco, è colpa dell'assessore. No, in generale è colpa del Presidente del Consiglio. Ragazzi, proviamo a pensare, ognuno si deve fare per il proprio piccolo
È vero, io non do colpa ai sindaci che credo No, siano ma no, non sto gli dicendo- unici a livello nazionale che si salvano. Io parlo della politica a Roma, che è un po' diversa. È difficile, vi garantisco, è difficile gestire qualsiasi cosa. C'è burocrazia, è difficile, è complicato, sono normative che uno non ne vede fuori. Anch'io nelle mie Ma una volta illusioni iniziali quando era imprenditore parlava così oppure no? ho imparato un sacco di cose. Hai imparato Ho quando imparato, diventa- ho imparato un sacco di cose, ho imparato che non è facile. Io faccio una riunione mensile con tutti i dirigenti del comune per guardare i tempi. Ed è loro sono bravi, perché abbiamo migliorato moltissimo, non perché sono io, perché loro hanno migliorato. Però è difficile andare fuori, è difficile, normative, burocrazia, è difficile. Ognuno bisogna semplificare, a parole. Però chi è che No, lo fa? io non Nessuno. dico sì. Nessuno. Il mio è un discorso molto più No, semplice che la ma politica. io dico... Dicono di trovare i soldi prima invece che spendere molti di più dopo. Sì, Tutto io qui. sono orgoglioso. La prevenzione è quello che aiuta, insomma. Certamente sì. Io sono orgoglioso di essere italiano, perché siamo meglio di altri. Anch'io. Poco da fare. Basta guardarsi in giro, girare un po', adesso non si può, ma santo cielo. Per fortuna sono nato in Italia, per fortuna sono nato nel Veneto, per fortuna sono nato a Padova. Andiamo in pubblicità dopo questa, per fortuna e tutta la fortuna, tra poco rimanete con noi.